Ho presentato uno specifico emendamento per salvare le risorse del fondo di sviluppo e coesione che il governo vuole sottrarre ai cittadini, soprattutto della Calabria e della Sicilia, per finanziare la costruzione del ponte sullo stretto di Messina. Ne ha dato notizie in una nota il senatore Nicola Irto, segretario regionale del Partito Democratico, che in calza il ministro Salvini e la maggioranza di centrodestra continuano a giocare sui diritti e sulla pelle dei meridionali. E' inammissibile, dice Irto, che sia toccato il fondo di sviluppo e di coesione per costruire il ponte. E' assurdo che alla Calabria e alla Sicilia siano nel complesso tratti 1,6 miliardi di euro, finalizzati a rimuovere gli squilibri economici e sociali, non alla propaganda elettorale della rega. Il senatore del Partito Democratico si augura che anche la regione, come ha già fatto la Sicilia, regisca a questo atto di prepotenza senza vergogna, che conferma l'ostilità del governo Meloni nei confronti del Sud.